Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comandante Veneziano, finisciamo la quinta stagione, siamo ancora alla Ferrari, fra i due mondiali con piloti vinti consecutivamente quest'anno, voglio tentare di vincere anche il costruttori. Veramente, siamo già a 2 mondiali ragazzi, come difficoltà tengo sempre la penultima perché insomma avete visto ragazzi che alla fine questi 2 mondiali vinti li ho vinti all'ultima gara tutti e due. L'altro anno ho fatto anche 5 ritiri, quindi ragazzi lo sapete con le carriere comandiane dove non c'è diciamo l'essere pro, l'essere fenomeni come tanti sul tubo, da me magari ci sono i colpi di scena con i ritiri cagate che per colpa mia perché purtroppo non sono un fenomeno a questo gioco, tutt'altro, però allora c'è la componente diciamo imprevedibilità che può cambiare le sorti della stagione, quindi anche se ho vinto 2 anni tutti e due l'ultima gara tengo come livello di difficoltà il penultimo, poi sapete che da una stagione all'altra può cambiare di tutto. 2 stagioni fa ho cominciato male per poi finire alla grande, l'altro anno il contrario, quindi staremo a vedere ragazzi. Siamo secondi come squadra, abbiamo 2000 punti, a questo punto miglioriamo il telaio, abbiamo 820 punti e miglioriamo anche qua, abbiamo quasi finito lo sviluppo. Ok ragazzi, andiamo anche primi come scuderia, molto molto bene. Raga, ci becchiamo dopo le qualifying session. Comunque potete vedere anche le statistiche. Purtroppo la Mercedes ha vinto 4 mondiali costruttori consecutivi, ahimè. Infatti sempre la Mercedes è sempre avanti purtroppo. Quest'anno vuole vincere la costruttori, quindi speriamo anche in Sebastiano Vettel. Ragazzi, inizia la stagione nella maniera peggiore, c'è 14esimo in griglia sotto un diluvio in qualifica, adesso piove, una pioggia leggera, però la cosa che mi sta più sui coglioni è che nel giro dove avevo la pole position, perché avevo un secondo di vantaggio, sono andato a sbattere e ho perso la possibilità di prendere la pole. Ho fatto due, vabbè, lasciamo perdere, 2 giri di merda, al terzo buono, nella penultima curva vado a sbattere proprio e sbaglio tutto. 14esimi, però sono tranquillo per la gara, possiamo recuperare perché il passo è buono, soprattutto con la pioggia. Poi vediamo sì, probabilmente poi ci sarà sicuramente da mettere le gomme asciutto, però sono fiducioso ragazzi. L'altro anno ho vinto qua, stanno vediamo, poi partiamo 14esimi. Per questo ragazzi vi ho spiegato che le carriere del Kuma sono imprevedibili, cioè un errore in qualifica mi è costata la pole position e anche i primi 10. Ragazzi, dobbiamo fare un gran recupero, possiamo farcela però, sfortunati in qualifica, vai! Dopo le qualifiche lo sappiamo che non sono il mio forte, ho fatto poche pole. La possiamo ampiamente recuperare. Piano, piano. Si comincia con la pioggia qui a Melbourne, tanto yellow flag, adesso qualcosa dietro. Virtual safety car. Subito una virtual, comincia così il mondiale. Inizia così il mondiale. Subito con una virtual. Mamma mia che pioggia ragazzi, che pioggia qui a Melbourne. Dai però, dai, mamma mia che inizio di merda di stagione. Dai fiori, dai. 2 volte campione del mondo, Kuma sta soffrendo perché vuole... Dai, passa, porca puttana, guarda che merda. Sto coglione. Vai. Maledetto Palmer. Adesso dobbiamo assolutamente recuperare velocemente. Abbiamo tutto per poter recuperare. Quest'anno ho vinto qua, ho fatto nelle prime 3 gare 1 vittoria e 2 secondi posti. Vediamo quest'anno come partiamo. Attenzione, ancora bandiere. Sta succedendo un po' di tutto in questo inizio di mondiale. Infatti una macchina sta fuori, la pioggia sta creando diversi problemi. Primo giro andato. Possiamo tranquillamente recuperare, basta stare tranquilli.
Melbourne, anche una gara favorevole. Ormai ha quasi smesso di piovere, anzi ha smesso, però non c'è ritmo, ragazzi. Sono molto molto preoccupato. Siamo ottavi ma non riusciamo a prendere Pippo. Non capisco sinceramente quel ritmo con le wet e con le intermedie. E questo non va bene, ragazzi, questo non va bene. Inizio veramente difficile di mondiale. Ho bisogno di una safety car, qualcosa. Tante volte mi ha aiutato la safety car. Adesso vediamo in condizioni di asciutto, che non ho mai affrontato weekend con l'asciutto, finora sempre pioggia. Provo a mettere le soft e vediamo, anche se non lo so, sono un po' indeciso. Devo mettere 2 soft. Mamma mia, sto cercando di rischiare tutto per recuperare, ragazzi. Niente, ne perdo e ne guadagno, cioè incredibile. Sto spingendo come un porco lodro nella speranza. Adesso forse qualcosa sono riuscito a recuperare, ma le Mercedes volano. Mamma mia, sono indietro, ragazzi. Non ho fatto neanche il mio best. Per il momento molto molto male. Non me l'aspettavo proprio sinceramente sta gara così. Il tempo che pago delle qualifiche cappellate, però non riuscire a prendere a Williams mi sembra un po' bizzarro, Ho veramente assetto completamente errato per la pioggia, non lo so. D'altronde ho sempre avuto pioggia, quindi non lo so. Sto capendo un cazzo sinceramente. Non ci sto capendo una mazza. Sono le cose inspiegabili ma bellissime di sto gioco, che una stagione inizia in un modo e l'altra comincia in un altro. Vediamo cosa mi consiglia il porco. Faccio il contrario però. Qua sbaglio, vabbè, tanto non guadagno niente qua, ragazzi, neanche mi dà l'avvertimento. Non si guadagna niente là. Sono ancora presto, almeno per me andare ai box, infatti non va nessuno. Faccio il contrario, prima le soft e poi le super soft. Niente, rimango ottavo, non c'è niente da fare. Mamma che disastro, ragazzi, brutto inizio, fioi. Cioè andiamo più veloce con condizioni di bagnato, e adesso che la pista si sta asciugando faccio giri più scarsi, va bene. Questa me la devono spiegare. Non dovrebbe piovere per un po'. Se ci sono novità ti aggiorniamo. No. Mamma mia quanto... sto tirando al massimo, ma... ho anche addirittura straperso da Pippo, mamma mia. Disastro, ragazzi, sta prima gara mi stava veramente facendo bestemmiare in polacco antico. La macchina non a mio agio, non mi sento a mio agio, ragazzi. Mi sta recuperando forse anche Verstappen, bene. Tutto regolare e si gode. Il distacco dalla vettura davanti è 7,0 secondi. Vabbè. Adesso perdo ogni giro. Oggi non ci siamo, ragazzi. Oggi non ci siamo. Sento una macchina che veramente fa fatica a fare qualsiasi curva. Non capisco sinceramente.
Siamo ai box, ragazzi, mettiamo le soft. Dai veloci, dai veloci, dai veloci. Dai, cazzo, dai. E adesso vediamo, ragazzi. E mo vediamo con le gomme d'asciutto se abbiamo un ritmo migliore, ma non credo. Subito cerca di portare le gomme a temperatura. Purtroppo pago le qualifiche, ragazzi. Pago le qualifying session. È là che ho cannato. In maniera obbrobriosa. Là ho cannato tanto, purtroppo. Bisogna sperare in strategie sbagliate degli avversari e in bagarre davanti. Questa è la mia speranza. Speriamo di essere un po' fortunati a recuperare. Ho 13 secondi da box, addirittura ho perso con la sosta, ero a 6 secondi, vabbè, bene. Vabbè, un relax, la prima gara. Tempo ne abbiamo. Riesco a stare ben tranquillo davanti alle macchine dietro, però riesco a superare quelle davanti, a recuperare da quelle davanti. Male qua. Dai, volevamo spingere a cannone. Volevamo spingere a cannone. Volevamo spingere veramente tanto adesso. Speriamo in qualche errore da parte degli avversari, cazzo. Solo questo ci può dare qualcosa. Intanto qualcuno ai box. Ok, rimaniamo ottavi, non recuperiamo niente chiaramente. Era abbastanza scontato. Il Verstappen non è lontano, Dio madonna. Stiamo guidando male oggi, non capisco. Non capisco, speriamo con gli aggiornamenti di migliorarci perché oggi proprio non me l'aspettavo una roba del genere. E Verstappen neanche vicino. Gomme super morbide sulla vettura davanti a te. La vettura davanti monta gomme super morbide. Ho bisogno della safety car. E vabbè, Verstappen adesso arriva qua, mi va a cagare, Verstappen di merda. Ragazzi, sto sfruttando i problemi di Rosberg, sto recuperando perché sta rallentando altre vetture e si è ritirato Arianto. Vogliamo la safety car, però intanto approfittiamone. Che culo, ragazzi. Vabbè, ma... Ok, siamo sesti con un po' di fortuna come Indiana. Gara veramente con molti colpi di scena. Si è ritirato anche Arianto, ma là non ha dato problemi, hanno levato subito la vettura. Ultima sosta, devo mettere le soft. Veloci, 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 veloci. Perderò chiaramente il quinto posto e forse anche il sesto. Sì. Quasi certamente. Però la mescola migliore, quindi... Fai attenzione alle gomme, adesso devi finire la gara con il treno attuale. Ok. Adesso devo dare tutto. Adesso bisogna veramente dare tutto, siamo settimi. Spero di prendere anche una posizione in più che può essere utile. Una mescola più morbida, se non riesco a prendere Perez mi preoccupo, Mi preoccupo veramente tanto. Loro hanno optato per le medie. Sono andati ai box prima. Dai. Speriamo in un altro ritiro davanti a noi magari, cazzo. Un po' di fortuna, magari una safety car. Agli ultimi giri sembra un colpo di culo gigantesco. Che non merito forse, però se arriva non piango.
potenzialità c'erano tutte per andare tranquillamente a podio, ma proprio non è girata la prima parte con la pioggia, non è andata. Dai Come, dai, spingi sto catorcio infernale. In questa quinta stagione stiamo recuperando, ma veramente a una velocità di un bradipo in calore, purtroppo. Almeno sesti, dai cazzo, almeno sesti. Almeno una sesta posizione beffarda. Anche se sono molto deluso, ragazzi, lo dico. Per la prima gara, vuol dire che questo è l'inizio negativo, allora. Abbiamo visto che facciamo un inizio positivo o negativo. Distacco dall'auto davanti, 1,9 secondi. Sto anche rischiando, mamma mia. Mamma mia, 2 giri ancora non l'ho preso, Fiori. Mamma mia, va bene, dai. Sta ganata così, punto. Il distacco dalla prima è 48,3 secondi. Sta gara è andata così. Dai ragazzuoli. Sto spingendo come un porco per arrivare sesto, non ci credo. Per un beffardo. Attenzione, Vettel ai box. È rientrato ai box. Non si capisce bene. Ah, forse proverà a mettere le super soft. Boh. Non me l'aspettavo questo. In verità siamo indietrissimo, quindi. Hamilton alle super soft anche, ma che scatto strategia hanno fatto, Dio Cristo. Anche almeno Perez è preso. Almeno il sesto posto forse lo prendiamo. Vola Kuma, vola. Secondo di distacco dalla vettura davanti, prova a vedere se con il DRS riesce a superarlo. Vado un po' lungo, ma ce la faccio. Oh, i coglioni, ce la faccio. Perez è vicinissimo. Mamma mia, ce l'ho fatta. Manco mal. Meno male, raga, meno male. Almeno sesti arriviamo. Non riusciremo a tenerci a questi giri per molto, siamo solo un giro sopra il target. Passa la Michelin 2 al più presto. Fatto, stronzo. Che sofferenza però, raga. Guarda come Gigi è super soft. Il distacco dalla vettura davanti è 8,9 secondi. Dai. No, mamma mia, per guardare la mappa. Che rischio. Che rischio, ragazzi. Poi tutti hanno fatto le soste. Sesti, dai. Vai. Per come si era messa poteva andare anche peggio. Accontentiamoci. Si è ritirato anche Alonso, quindi arriviamo quinti, ragazzi. Dai, ci è andata anche bene. Ritiro anche per Alfonsino. Fai molta attenzione, bandiere Molto bene. non puoi sorpassare finché la situazione non torna alla normalità. Ciao Fernandone. Le bandiere verdi.
Non è andata male alla fine, dai. Non è andata male. Io ho mollato chiaramente alla fine. Guarda che le Mercedes stanno volando, mamma mia. Mamma mia, poi rischiato anche. Sei all'ultimo giro. Prendiamoci sto quinto posto. Che sono... Vince Gigi, mamma mia, ha già finito Gigi. Complimenti a Gigi. Complimenti Gigi. Complimenti. Alla prossima gara anche gli ultimi aggiornamenti. Forse passiamo anche primi. Ok, stai risparmiando carburante, puoi aumentare i giri del motore per un po' se vuoi. Non mi interessa. Ok, Perez sta tentando all'ultimo di superarmi. Grande Perez. Cosa vuoi, Perez? Non rompere i maroni. Va bene anche il quinto posto, ragazzi, va benissimo per come si era messa, va benissimo. Va benissimo per come si era messa. Il Come saluta il pubblico. Il 2 volte campione del mondo, va bene così. Grazie per il tuo duro lavoro. Va bene così. Performance incredibile, un ottimo piazzamento, ben fatto. Va bene così. Ecco i piloti che escono a prendere Hamilton, il trofeo da Vettel Portella secondo Brackley, buono un e altro Button gran premio. terzo. E dopo Bravo questa gara Seb. diamo un'occhiata alla classifica del mondiale piloti. Ok. Lewis Hamilton conquista la vetta della classifica piloti. Costruttori, Forte dai, di un dai, risultato piano piano, raga, sotto il straordinario. comandante veneziano. Ci siamo ancora. Ciao!